Mettiti alla presenza di Dio, invocalo. Immagina una bella notte serena, contempla il cielo costellato di miriadi di stelle diverse una dall'altra. Aggiungi a quella meraviglia la bellezza di una magnifica giornata in cui lo splendore del sole non tolga la nitida vista delle stelle e della luna. E poi di pure tranquillamente che tutte quelle bellezze sono nulla a confronto del paradiso. È un luogo desiderabile e amabile come nessun altro, una città senza confronti. Pensa alla nobiltà, alla bellezza e alla moltitudine dei cittadini abitanti di quella città felice. Milioni e milioni di angeli, di cherubini, di serafini, il gruppo degli apostoli, i martiri, i confessori, le vergini, le madri di famiglia sono innumerevoli. È una compagnia impareggiabile. Il più piccolo di loro è più bello alla vista di tutto il mondo messo insieme. Immagina la gioia nel contemplarli tutti contemporaneamente. Sono felici, cantano senza sosta l'inno dell'amore eterno. Godono di una gioia ininterrotta, scambievolmente provano nel vedersi un piacere inesprimibile e vivono nella sicurezza di una società felice e indivisibile. Infine pensa al bene sommo di cui tutti insieme godono, la vista di Dio che li gratifica per l'eternità del suo sguardo pieno d'amore, travolgendo i loro cuori in un abisso di piacere. È un bene senza pari l'essere uniti al proprio principio. Sono simili ad uccelli spensierati che volano e cantano eternamente nel cielo della divinità, che li colma di piaceri inesprimibili. Ciascuno, senza invidia, canta al suo meglio le lodi del Creatore. Sia tu benedetto per sempre, o dolce Creatore e Salvatore, perché sei buono e ci comunichi con tanta generosità la tua gloria. Di rimando Dio benedice con una benedizione eterna i suoi santi. Siate benedetti per sempre, mie care creature, che per avermi servito con coraggio mi loderete eternamente con amore.